Una cosa molto bella che io vorrei segnalare oggi, devo dire anche un po' per certi versi emozionante, anche simbolicamente significativa, è una donazione che l'USL ha ricevuto, è una donazione di 56.000 euro fatta dalle comunità islamiche della nostra provincia, che io ho ringraziato già oggi con un post e lo voglio fare di nuovo qui in questa sede. Credo che sia un gesto di grande valore, non solo perché la cifra è anche una cifra importante, al pari di tante altre donazioni che ci sono state in questi giorni, ma anche per il suo significato, mi permetto di dire anche un po' valoriale che porta con sé. È inutile negarci che la storia recente, la contemporaneità nel mondo in cui viviamo ci ha messo di fronte talvolta ad una difficoltà non banale di dialogo tra le religioni, di dialogo tra il mondo islamico e il mondo occidentale. E noi veniamo da anni difficili da questo punto di vista. Eppure in questi anni difficili non è mai venuta meno in questa città la capacità di continuare a dialogare tra culture diverse, tra religioni diverse, di continuare a pensare che la diversità in senso lato non sia un elemento generatore di muri, ma sia in realtà un'opportunità anche di confronto, di incontro e in una certa misura non soltanto di convivenza, ma a volte anche di contaminazione. E tra i tanti commenti che ho ricevuto oggi, sotto il post con il quale abbiamo fatto questo ringraziamento alle comunità islamiche, c'è un commento che dice: i muri non reggono di fronte alla solidarietà tra le persone. Ecco, io penso che quel commento sia estremamente importante, ci dice quello che sta succedendo in questi giorni tra le persone e prendiamone coscienza, perché credo che tra le tante cose negative e dolorose che ci resteranno addosso di questa vicenda storica ci sono anche delle cose che ci hanno migliorato, che ci hanno avvicinato, che ci hanno fatto riscoprire il senso profondo di una serie di valori che il mondo in cui viviamo fino a poche settimane, fino a pochi mesi fa, non sempre ha saputo valorizzare nella giusta misura e nel loro giusto significato.